Produzioni di eccellenza, attenzione al marketing territoriale, passione per la terra e fatica, tanta. Poi arriva la cimice asiatica e tanti sforzi di chi lavora la terra vengono vanificati da questa specie vorace, dannosissima e aliena, quindi quasi senza nemici in natura dalle nostre parti. Così la protesta appello di Coldiretti a Verona alla fiera agricola ha visto la presenza interessata e avvilita degli agricoltori del Bassanese, come ci ricorda Cristina Zen, vicepresidente provinciale di Coldiretti. È plausibile che le produzioni di frutta nella zona siano state colpite all'80-90% del raccolto, che se non marcito risulta comunque invendibile per inadeguata presentazione estetica del prodotto stesso. Non solo frutta, ma ormai anche i cereali sono intaccati dalla cimice. La politica a livello regionale ne è conscia, lo è quella nazionale, ma le misure non sembrano ancora sufficienti, come ricorda il governatore Zaia. Una vera calamità naturale, 741 milioni a livello nazionale, che come ricaduta negativa sul Veneto significa circa danni all'agricoltura veneta spalmati su oltre 7.800 aziende agricole per un equivalente di 175 milioni. Serve la sospensione immediata dei contributi, dei mutui, di tutte le faccende che hanno le nostre aziende agricole da pagare, ma soprattutto, me lo lasci dire, serve un intervento straordinario come calamità. E appelliamoci al Fondo Nazionale di Solidarietà Nazionale, non bastano 80 milioni, ma bisogna assolutamente provvedere a uno stanziamento di almeno 300 milioni all'anno per almeno 4 annualità.